Di fronte la Cordivari Roseto e la pallacanestro Cantù, altra formazione che ha fatto la storia del basket italiano: 3 scudetti, una Coppa dei Campioni, una Coppa Intercontinentale, 3 Coppe Corac e una Coppa delle Coppe. Ha vinto tutto quanto si potesse vincere a cavallo degli anni 60 e 70. La formazione canturina merita pertanto il massimo rispetto e la massima attenzione da parte della Cordivari Roseto. È già in campo il quintetto schierato da Phil Melillo. Giocano con il numero 4 George Gilmore, con il numero 10 Stefano Attruia, con il numero 13 Super Mario Boni, con il numero 15 Peter Guarasci, con il numero 14 Jan Lockhart. Franco Ciani, coach della pallacanestro Cantù, schiera la leggenda del basket italiano, il numero 12 Antonello Riva, miglior realizzatore di sempre, con il numero 15 Buzzi Thornton, quindi il lungo tedesco Alexander Kuhl, lo spagnolo Diego Fajardo con il numero 10 e il playmaker, il numero 5 Matteo Anchisi. Arbitrano la gara i signori Duranti e Loguzzo di Pisa. Tutto è pronto, palla 2 conquistata dalla Cordivari, subito Attruia, percussione, non va, il fallo è di Matteo Anchisi. Subito 2 tiri liberi per Stefano Attruia. E intanto in sottofondo vi arriveranno i cori dei tifosi della curva nord. Attruia sbaglia il primo tiro libero. Uno su 2 per lui, primo punto della gara dunque di Attruia. Anchisi in possesso di palla, incessante il coro dei tifosi del Pala Anastasio o Pala Salara che dir si voglia. Il fallo è di Attruia ora su Buzzi Thornton, primo fallo anche per il numero 10 Attruia, che debutta davanti al pubblico amico, anche se ha esordito al Paladozza contro la PAF Bologna, e anche lì c'era una larga rappresentanza di tifosi rosetani che hanno tributato un magnifico e toccante applauso prima della gara a Antonello Riva, miglior realizzatore di sempre. Io colgo l'occasione perché c'è un problema che il mitico Antonio, custode del Pala Salara, riuscirà come al solito a risolvere in tempi brevi. Colgo subito l'occasione per partire da quel bel applauso. Roseto ancora una volta si fa riconoscere nel meglio, nell'aspetto migliore dello sport, tributando un grandissimo saluto a Antonello Riva, e intanto va sottolineato anche questo coro incessante ormai dall'inizio della partita. Diciamo che è una bellissima conferma ormai dei tempi della C. Roseto piena, Roseto amica di tutte le squadre che fanno del basket una grossa componente della tradizione della città in cui si sono sviluppate. Ti dico subito che Cantù, ma tu lo sai già e lo sanno anche i nostri ascoltatori, è amica di Roseto perché nel 61 con la Levissima ha vinto il trofeo Lido delle Rose, e nel 73 e nel 74 con l'abbinamento Forst ha ancora vinto il più antico trofeo di basket d'Europa. Quindi Cantù, cittadina mitica nel basket, Cantù, cittadina amica di Roseto. Bene, intanto cerco di interpretare, Luca, mentre tu parlavi e sottolineavi questo aspetto importante del rapporto tra Cantù e Roseto, piazza storica. Del resto Roseto piazza storica in quanto a successi, sicuramente Cantù, il triangolo famoso insieme a Varese e Milano del basket, sta per riprendere il gioco, è andato tutto bene. Dicevamo il triangolo storico del basket a cavallo degli anni 60-70, primi 2 punti della gara per Antonello Riva. Primi 2 punti di Cantù sono di Antonello Riva. Antonello Riva che prima di questa gara è a 28 punti, era a 28 punti da quota 14.000, dunque gliene restano 26, mentre a 4 punti da quota 1000 Charlie Fogliera. Gilmore, la tripla di George Gilmore al primo tentativo, vuole riscattare George Gilmore. La prova incolore fornita al Paladozza aveva tutte le attenuanti di questo mondo per giocare la partita che ha giocato, non essendosi allenato per una settimana intera. Va in penetrazione Fajardo, probabilmente va a sfondare su Guarasci, non è così per gli arbitri. Fajardo
realizza i primi 2 punti personali e va a impattare 4-4 il punteggio. Fallo fischiato al numero 15 Buzzi Thornton per la pallacanestro Cantù. Grandissima società. Il presidente è Corrado, mentre c'è al tavolo con i capelli brizzolati il mitico Arrigoni, general manager factotum del basket canturino. Super Mario appoggiando al vetro, sbaglia il primo tiro della serata il capitano della Cordivari, Super Mario Boni. Anchisi porta avanti palla a canestro, riceve l'ottimo Fajardo di questo inizio di stagione, difficile comunque per Cantù che ha 0 punti. Gioca a 2 adesso Anchisi con Fajardo, penetra e scarica per Anchisi, un palleggio laterale, il tiro da 2 di Anchisi è buono, passa a condurre Cantù di 2 lunghezze, primi 2 punti per Matteo Anchisi. 8 minuti e 5 secondi al termine del primo quarto di gioco. George Gilmore sul quale difende Buzzi Thornton, ha un solo americano nel roster Cantù. Altro fallo ora alla difesa, ancora fallo di Anchisi e il secondo fallo per il playmaker della formazione di Ciani. Terzo fallo di squadra, ricordiamo che ad ogni quarto il bonus si esaurisce al quarto fallo e la squadra concederà i tiri liberi, la squadra che esaurisce il bonus agli avversari ad ogni fallo commesso. Dunque Gilmore in possesso di palla, 7:50 al termine del primo quarto, più 2 per la formazione che è in difesa. La palla canestro Cantù a Truia, 10 secondi per andare al tiro, passa su un blocco, finta il tiro da 3, lo cede a Gilmore, un palleggio laterale, servizio per Boni da dietro l'arco, Super Mario Boni, tripla e sorpasso Cordivari, ma pronta risposta di Buzzi Thornton per il nuovo sorpasso. 7 per la Cordivari, 8 per la pallacanestro Cantù che non ha sbagliato nulla fin qui, 4 su 4 dal campo. Palla dentro di Lockhart per Guarasci, si muove bene Guarasci, subisce fallo da Fajardo. Quarto fallo di squadra, 2 tiri liberi per Peter Guarasci. A segno con il primo personale Peter Guarasci, va a impattare 8-8 il punteggio, 7-12 al termine del primo quarto di gioco. Secondo personale a disposizione di Guarasci che lo trasforma, 2 su 2, 9-8 il punteggio, primi 2 punti anche per Peter Guarasci. 7 minuti 5 secondi, 9 per chi difende, 8 per chi attacca. Antonello Riva, Nembo Kid del basket italiano, scivola ma fa un'operazione di grande equilibrismo Anchisi, poi l'assist per Fajardo, quarto punto per Fajardo, nuovo sorpasso Cantù, 9-10, un sorpasso tira l'altro in questo inizio di gara. Boni per Gilmore, passa su un blocco, anzi a Truia, serve un ottimo pallone per Lockhart che sbaglia completamente la misura. Inizio difficile per Lockhart, è arrivato proprio alla vigilia dell'inizio del campionato per sostituire Abdul Shamsiddin, fin qui non ha fatto vedere tutto il suo potenziale. Kuel scarica in angolo per Riva, la tripla di Riva non va, il rimbalzo però è dell'attentissimo Fajardo. Anchisi, passaggio dietro la schiena per Fajardo, è pericoloso anche da dietro l'arco lo spagnolo. Diego Fajardo va al tiro, lo sbaglia, Kuel conquista il rimbalzo, poi riesce a tenerlo con qualche difficoltà ma va a segno ed ora è più 3, Cantù 9-12. Primi 2 punti per Alexander Kuel. Boni evita i tentacoli di Kuel, subisce il fallo Boni, avrà 2 tiri liberi. Super Mario.
Assegno con il primo personale Super Mario, quarto punto per lui. Esecutore di liberi come pochi, in quanto a precisione Super Mario Boni 2 su 2, 11 per la Cordivari, 12 per Cantù, 5 punti per Mario Boni, che se la vede proprio con Antonello Riva, classe 62 Antonello Riva, classe 63 Super Mario, ma soprattutto due leggende del basket italiano. Fajardo penetra sulla linea di fondo, sfondamento tutta la vita per Diego Fajardo, ottimo in difesa Stefano Attruia, secondo fallo per Fajardo, ottimo l'aiuto sulla linea di fondo di Stefano Attruia, che ha avuto coraggio a prendere un pendolino in petto, data la differenza di stazza tra Fajardo e Attruia. Gilmore passa sul blocco di Guarashi, controlla poi il pallone in palleggio, va al tiro da 3 punti da distanza siderale, sbaglia e poi fallo in attacco è di Lockhart. Rimessa per Cantù, che ha un punto di vantaggio, 4,56 al termine del primo quarto di gioco. Della rimessa si incarica Antonello Riva, che ha saltato l'esordio in campionato in quel di Treviso per via di un guaio muscolare. Ha ripreso con le dovute cautele nella gara persa in casa di 2 punti contro Trieste. Palla buttata ora da Cantù, recuperata da Guarashi, spinte avanti da Gilmore, che supera Anchisi, il suo primo passo, poi l'errore, poi sbaglia Lockhart da sotto. Ci saranno 2 tiri liberi per il fallo del numero 15 Buzzi Thornton, secondo fallo anche per Buzzi Thornton. 2 tiri liberi per Jan Lockhart, che ha bisogno di trovare anche un po' di fiducia, sbaglia appoggi abbastanza facili pur avendo subito fallo nella circostanza, anzi il fallo non è stato, sì ora sì, perché per un attimo abbiamo visto Gilmore in lunetta. Dicevamo Jan Lockhart sbaglia degli appoggi fin troppo facili, ora il pubblico lo incoraggia con questo applauso. Primo punto per Lockhart a 4,40 è il punto del pareggio, 1 su 2, 12-12. Già 8 tiri liberi tentati da Roseto, 6 realizzati, segno evidente che è in difficoltà in quanto a falli Cantù. Ora Kuhl va a realizzare ai limiti del fallo su Mario Boni, quarto punto per Alexander Kuhl, che riporta avanti Cantù, 12-14. Il tedescone di 2,8 metri ha spazio Attruia per tentare e centrare la tripla. Stefano Attruia, quarto punto per lui e nuovo sorpasso Cordivari, 15-14, tripla di Attruia. Ora prova Buzzi Thornton e gli risponde. Risponde colpo su colpo Cantù. Quinto punto per Buzzi Thornton. Gilmore per Mario Boni, si prepara ad entrare in campo Dan Gay. Boni sbaglia il tiro, ma il fallo di Antonello Riva. Ed eccolo in campo Dan Gay al posto di Diego Fajardo. Ma Phil Melillo ha detto che è ora del primo time out. Luca, più 2 per Cantù, una Cantù che sta rispondendo colpo su colpo e che soprattutto dal campo, a parte 2 errori da 3, non ha sbagliato nulla. Sì, hai sottolineato tu Giorgio l'evidenza più importante, salvo le 2 bombe sbagliate rispettivamente da Fajardo e da Riva, Cantù è il 100% dal campo. Una Cantù che in attacco a QL5 il centrone tedesco sta dando più di qualche fastidio e viene tenuto in difesa da Guarashi, mentre in attacco l'accoppiamento risulta contrario, perché Guarashi in attacco gioca alla forte e quindi potrebbe forse portare fuori dall'area pitturata, più fuori, il mastodontico QL e fare spazio per le penetrazioni dei compagni. Cantù, lo hai già detto, pur senza un americano, un extracomunitario, risponde colpo su colpo. Ha ancora Adams in panchina, che è un ottimo tiratore da 3 punti. È una squadra incompleta che se la sta giocando e, come dimostra questo campionato di A1, vietato prendere sotto gamba chiunque.
Intanto torna in campo la Cordivari, deve farlo e lo fa ora anche la pallacanestro Cantù. In lunetta Mario Boni per 2 tiri liberi. A 3 minuti e 26 secondi dal termine del primo quarto di gioco, punteggio 15 per la Cordivari Roseto, 17 per la pallacanestro Cantù. A segno con il primo Boni, 6° punto per lui. Due su 2, parità, 17-17 per Boni, sono 7 i punti fin qui realizzati. Anchisi, Riva, passa sul blocco di Kuel, Riva, lo segue come un'ombra Mario Boni, poi il blocco di Danghei, Antonello Riva da 3 punti, lunga la sua conclusione, poi fallo di Attruia. Fallo Cordivari, numero 10, Attruia, secondo fallo. Sostituzione per la Cordivari, entra il numero 6, Guy Goodis in campo ora al posto di Attruia. Esce Attruia, 4 punti all'attivo. Entra Guy Goodis, giocatore che ha dimostrato grandissime doti in regia, grande intelligenza cestistica. Buzzi Thornton alza la parabola, sbaglia il rimbalzo di Guarasci. Primo errore da 2 punti di Cantù. 17 pari, palla del sorpasso ora per la Cordivari. Gilmore pasticcia nel ball handling, serve Jan Lockhart, passaggio dentro per Guarasci sul quale commette fallo Danghei. 2 tiri liberi per Peter Guarasci. Ovviamente giusta la scelta della Cordivari, giusta la scelta direi di Phil Melillo, che nel time out sicuramente avrà detto ai suoi di appoggiare qualche pallone sotto canestro. Intanto esce Anchisi ed entra Jovanovic nella pallacanestro Cantù. La situazione falli, mi fa notare giustamente Luca Maggitti, è di 9-3, dunque 9 falli già commessi dalla pallacanestro Cantù contro i 3 commessi dalla Cordivari Roseto, e questo spinge ovviamente la Cordivari a giocare nell'area pitturata quanto più possibile per andare a trovare altri falli che possano mettere in difficoltà Cantù, che ha evidentemente una panchina più corta, o se volete meno profonda di quella della Cordivari. Guarasci sbaglia il primo personale, siamo 17-17, 2 minuti e 35 secondi al termine del primo quarto. 1 su 2, 3 punti per Guarasci. 18-17. Gay per Jovanovic, fallo di Goodis su Thornton. Si prepara anche Charlie Fogliera ad entrare sul parquet, uscirà probabilmente Jan Lockhart. E così è, esce Lockhart ed entra Charlie Fogliera. Dunque Jovanovic, Riva più pericolosa al tiro ora Cantù con Jovanovic, palleggio, arresto e tiro di Antonello Riva, 4 punti per lui, più 1 Cantù. 18-19, non molla assolutamente Cantù. Fogliera per Gilmore, il blocco di Guarasci e poi non segue il pick and roll. Gilmore ora serve Guarasci, palleggia sul piede di Kuel. Guarasci, rimessa in zona di attacco per la Cordivari, che ha 6 secondi per andare al tiro. Fogliera per Gilmore, si alza, va al tiro da 3 punti. Gilmore lunga la sua conclusione, 1 su 3 dall'arco, 1 su 4 dal campo complessivamente per George Gilmore. Jovanovic, che dopo il primo canestro da 3 punti ha sbagliato 3 tiri consecutivamente. Kuel per Jovanovic, da questi Antonello Riva, passa sul blocco, palleggio, arresto, tiro da 2, questa volta sbaglia, alla fine finisce con la palla in mano Gilmore, che va in contropiede, peccato l'errore di George Gilmore. Il fallo è di Jovanovic, Srejan Jovanovic. Cambio nella pallacanestro Cantù, in campo George Adams, il francese, esce Buzzi Thornton.
2 tiri liberi per George Gilmore a 1:28 dal termine del primo quarto di gioco. A segno con il primo Gilmore, quarto punto per lui. Due su 2, 5 punti per Gilmore, 20 Cordivari, 19 pallacanestro Cantù che è in attacco con Adams, da questi Antonello Riva. Jovanovic esce da un blocco e riceve Adams, tiratore dall'arco dei 6,25. Kuhl subisce fallo da Gudis, molto macchinoso il tedesco, al limite dell'infrazione dei passi nella circostanza, ma probabilmente ha tratto in inganno anche il pubblico che chiedeva l'infrazione dei passi per un movimento non certo da imitare stilisticamente. Kuhl ottiene comunque il fallo e 2 tiri liberi che ora si appresta ad eseguire. A segno con il primo Kuhl. Ed è macchinoso anche nell'esecuzione dei tiri liberi. Quel che più conta però per Cantù è che Kuhl fin qui non ha sbagliato nulla. 2 su 2 dal campo, 2 su 2 dalla lunetta, 6 punti, 21 Cantù, 20 Cordivari Roseto che è in attacco ora con George Gilmore. Marione Boni sul quale difende Riva, passa sul blocco di Foiera, Super Mario, 9 punti per Super Mario, 22-21. Giocatore immenso Mario Boni, immenso. Adams al posto alto riceve Dan Gay, ora Antonello Riva passa sul blocco dello stesso Gay, palleggio dietro la schiena, penetra, scarica fuori per Adams che prende la mira, va al tiro da 3 punti lungo, il rimbalzo è di Charlie Foiera, ma sono terminati i 24 secondi, dunque non c'è rimbalzo. Se fosse andato a buon fine il tentativo di Adams, gli arbitri lo avrebbero ritenuto valido, così non è stato e dunque non c'è rimbalzo. L'ultimo possesso è per la Cordivari in questo primo quarto di gioco. Cordivari che conduce di una lunghezza, 22-21, a 10 secondi dal termine del primo quarto. Boni, ovviamente lui che gioca per l'ultimo tiro, il fallo di Antonello Riva a 6 secondi dalla fine. 2 tiri per Boni. Ed ora time out giustamente richiesto da Franco Ciani. Ovviamente Luca, l'ultimo tiro della partita non può, del primo quarto in questo caso, non può che non essere, lo leggevamo oggi sull'house organ della società, di Mario Boni. Lui gioca per quegli ultimi tiri, no? E forse in tal senso la nuova regola dei 4 tempi favorisce ulteriormente il killer instinct di Boni. Sì, lui credo abbia fatto il calcolo nella sua testa che noi abbiamo fatto con carta e penna: 11 falli per Cantù, solo 4 per Roseto, panchina meno profonda da parte canturina, come dicevi. Fra l'altro Cantù che sta avendo ottime cose dal suo gigante QL, quindi mettere in difficoltà, caricare di falli, e ovviamente superato il bonus dei 4 con le nuove regole, andare dentro ogni volta che si può, perché poi Boni dalla lunetta di solito mitraglia anche dall'arco dei sogni, come viene chiamato anche la lunetta. Quindi una Roseto che sta ovviamente capitalizzando al meglio il bonus già scattato in casa canturina, ma Cantù non cede. L'evidenza che tu sottolineavi, Cantù tiene botta colpo su colpo nonostante sia ancora da quadrare come compagine. In lunetta Mario Boni dopo il time out speso da Franco Ciani, coach della pallacanestro Cantù. 2 tiri liberi per Boni che può andare in doppia cifra, dunque lo fa realizzando il primo personale. 5 su 5 dalla lunetta per Boni. (24-21). Miglior realizzatore in campo Boni, 11 punti. Gay sbaglia, Dan Gay. Per fortuna della Cordivari termina dunque il primo quarto di gioco sul punteggio di 24 Cordivari Roseto, 21 pallacanestro Cantù. C'è giusto un time out di tempo effettivamente per dare un'occhiata ai primi tabellini, Luca.
Sì, per la Cordivari Gilmore ha messo dentro 5 punti, 4 a Truia, 11 Boni, miglior realizzatore dell'incontro, 1 Lockhart e 3 Guerasci. In casa Canturina 2 punti di Anchisi, 6 dell'ottimo Chiuel finora, 4 di Fajardo, 4 dell'inossidabile Antonello Riva che però ha 0 su 2 da oltre l'arco dei 6,25 e 5 punti di Buzzi Thornton. Luca, non è record forse, non siamo dei profondi conoscitori magari delle statistiche, ancora presto, questo campionato non ne ha espresse ancora tante, ma 13 su 16 ai tiri liberi in un quarto di gioco, siamo quasi a livelli di record. E la Cordivari tira bene dalla lunetta, la Cordivari Tira tanto soprattutto questa sera, 16 tiri liberi. credo che sia anche un titolo di merito da ascrivere a Melillo, ai suoi time out, alla chimica di squadra, alla razionalità di questa squadra. Forse non si dava molto peso alla razionalità in casa Cordivari in precampionato, si diceva molti talenti, molti estri e forse poca razionalità, invece sfruttare il bonus che dall'altra parte è scattato è indice a mio avviso di anche grande compostezza mentale, grande razionalità. Speso di fatto il time out a disposizione delle squadre ad ogni cambio quarto, solo tra il secondo e il terzo quarto di gioco c'è effettivamente l'intervallo, di fatto questo non è cambiato rispetto al passato. Inizio del secondo quarto. Tornano in campo le due formazioni, palla 2 tra Kuel e Lockhart che è tornato dunque nel quintetto. Primo pallone di Cantù, perde palla però subito la formazione canturina. E ricomincia il canto dei tifosi della curva nord. Boni, miglior realizzatore della gara fin qui, sfrutta il blocco di Lockhart, poi si arresta, serve Fogliera dal posto alto, Charlie Fogliera prende il tiro, lo sbaglia. Thornton, palla recuperata da Fogliera in maniera fallosa, a giudicare dal fischio degli arbitri, fa segno il fischietto toscano che Fogliera teneva per la maglia il proprio avversario diretto, dunque rimessa in zona di attacco per Cantù con l'errore poi di Jovanovic in entrata e il contropiede spinto da Gudis che poi non riesce a servire Lockhart perché è stato bravo Gay nell'occasione, perfezione il recupero Jovanovic, palla in angolo per Buzzi Thornton, da 3 punti ci prova, sbaglia, poi il tap-in di Gay. (24-23) il primo canestro del secondo tempo dunque di Cantù, sono i primi 2 punti per Daniele Gay. Boni gli risponde prontamente, 26-23, 13 punti per Super Mario che di segnare non si stanca mai. Adams da 3 fa paura, Adams dicono che da 2 il canestro di George Adams, gli arbitri, pestava l'arco che delimita la zona dei 3 punti. Adams 26-25, il punteggio è sempre incollata alla Cordivari Cantù. Ora questo brutto passaggio di Gudis per Lockhart e palla recuperata da Cantù con Adams e Melillo si arrabbia con Adams che ha fatto carambolare la sfera addosso a Jan Lockhart. 26-25 più 1 Cordivari e palla nelle mani di Cantù. Adams per Jovanovic, da questi a Thornton, cerca di prendere posizione Gay, poi va a bloccare il compagno che trova un tiro e il 7° punto personale. Sorpasso Cantù con Buzzi Thornton. Ora c'è il fallo di Adams su Boni ed è in campo ora Stoikov per Atruja. Esce Atruja ed entra Todor Stoikov, dunque Gudis porterà palla, Stoikov guardia, Boni 3, Fogliera e Lockhart sotto canestro. Ora Lockhart difende bene il pallone, passaggio per Gudis, da questi a Stoikov, Boni, penetrazione ad aprire la difesa, fallo di Kuel, si arrabbia Boni.
ma poi si dirige sulla lunetta. È il terzo fallo di Alexander Kuhl. Si va a scusare il tedescone con Super Mario. Mario Boni è giocatore di rara correttezza, oltre che di rara bravura. E in questo senso questa sera qui al Pala Anastasi siamo davvero fortunati di poter assistere a una partita che mette di fronte Boni e Antonello Riva, 2 su 2, tanto per cambiare. Per Boni 28-27 Cordivari, per Boni ci sono 15 punti in 13 minuti. Ancora fallo fischiato alla difesa della Cordivari al numero 13 Boni. Secondo fallo di squadra per la Cordivari in questo secondo quarto. Primo fallo per Boni, 2 falli di squadra anche Cantù, che ora andrà in lunetta con George Adams. Ne ricordiamo ancora gli arbitri, che sono i Pisani, Duranti e Loguzzo. Si prepara Gilmore a tornare sul parquet per la Cordivari. Probabilmente darà il cambio a Goodis. Va a segno Adams con il primo personale, terzo punto per George Adams. Va a impattare. Arrigoni ora ha qualcosa da dire agli arbitri riguardo la gestione degli ufficiali di gara del tavolo. Può eseguire finalmente il secondo tiro libero Adams. Anche Ciani ora sta controllando qualcosa con il tavolo, il suo assistente. 2 su 2 per Adams, che non si lascia deconcentrare, 4 punti per lui. Più 1 Cantù, 28-29. Boni, fallo in attacco fischiato ora a Stoikov. Cambio, esce Boni ed entra Gilmore. Dunque va a riposarsi Boni, 15 punti in 13 minuti di gioco. Guerriero che va a tirare il fiato in panchina giusto un attimo probabilmente. Va ancora a segno e ancora da 2 Adams. 6 punti per il tiratore francese. Lo avevano descritto come un gran tiratore, fin qui ha avuto un ottimo impatto sulla gara, tanto lui quanto Kuhl, tedescone, che invece non aveva convinto assolutamente nelle prime 2 gare di campionato. 6 punti per il tedescone che ora in panchina perché ha 3 falli. 6 punti per Adams, butta via la palla Gilmore. Time out di Melillo, brutta Cordivari in questo frangente. Cordivari che ha subito un parziale di 4-10 nei primi 3 minuti del secondo tempo, e Melillo vuole parlarci su e credo di poter dire che sbatterà la lavagna per terra. Luca. Sì, 10-4, più falli per Roseto che per Cantù. Brutto secondo quarto. È stata una buona mossa quella di coach Ciani, far partire Adams, che si chiami, comunque il passaporto è francese. Questo tiratore è ripartito in quintetto e ha una buona mano, lo avevano descritto, le statistiche parlavano per lui e sta dimostrando con praticamente 7 punti in 3 minuti di valere la fiducia che il coach ha speso in lui. Adesso si tratta di riordinare le idee. Roseto deve tornare a giocare come sa, deve puntare sul fatto che alla lunga la profondità della panchina e i valori tecnici assoluti dovrebbero venire fuori, però ovviamente non deve mollare, deve chiudere i rubinetti in difesa, deve giocare più razionalmente in attacco. Tornano in campo le 2 formazioni. Con Arrigoni che ora si scusa con il tavolo degli ufficiali di gara. Probabilmente c'è stato un malinteso tra gli ufficiali di gara e il general manager, l'esperto general manager Canturino. Non c'è assolutamente animosità e ci mancherebbe oggi, del resto della giornata dedicata al giubileo degli sportivi, e bisogna dar l'esempio. Ora canestro buono e fallo fischiato alla difesa della Cordivari a Goodis. Canestro buono di Fajardo, 6° punto anche per Fajardo, e il terzo fallo di Goodis.
Tiro libero aggiuntivo per Fajardo, lo sbaglia, il rimbalzo di Guarasci. 28-33 più 5. Goodis ha spazio per la tripla, la sbaglia, il rimbalzo di Adams. Non buono l'impatto di Goodis con la partita come lo era stato invece in altre occasioni, in altre circostanze, contro la Decco per esempio e contro Bologna nei precedenti 2 incontri di campionato che l'hanno visto protagonista. Jovanovic sbaglia, subisce fallo da Gilmour. Ora Gilmour fa segno agli arbitri che non si può difendere evidentemente. Primo fallo per George Gilmour, 2 tiri liberi per Jovanovic e torna Boni in campo per Goodis. Brutta Cordivari in questo secondo quarto. Srejan, Jovanovic in lunetta. Una Cordivari che non può fare a meno di Boni. Evidentemente segna il primo personale Jovanovic, l'anno scorso era a Trieste. Srejan, Jovanovic. 2 su 2, primi 2 punti della partita per Jovanovic. 28-35 più 7 ora per Cantù. Parziale di 14-4, Boni sbaglia, poi finalmente Lockhart conquista un bel rimbalzo in attacco, subisce fallo da Dangay. Avrà 2 tiri liberi Lockhart, che ancora non ha la cattiveria tuttavia di schiacciare e portare giù il canestro e conquistarsi magari il fallo e il tiro libero aggiuntivo, ma verrà con la forma fisica sicuramente anche una maggiore cattiveria da parte di Lockhart. Cattiveria ovviamente si intende agonistica. A segno con il primo personale Lockhart, il secondo punto per lui. Daglia il secondo tiro libero e poi Dangay conquista a fatica il pallone. Thornton, ottimo il suo movimento e il suo canestro, 9 punti. 29-37 più 8 ora a Cantù. In attacco la Cordivari con Attruia. Boni. Mario Boni prova l'1 contro 1, si arresta, va al tiro alzando la parabola, sbaglia. Ora non deve commettere l'errore di voler cantare e portare la croce Boni. Thornton ancora, va al tiro, sbaglia per fortuna della Cordivari, poi fallo di Jovanovic. Sul rimbalzo di Guarasci. Sono fasi non altamente spettacolari queste della partita. Una Cordivari un po' contratta, che ha segnato solo 5 punti nei primi 5 minuti del secondo quarto di gioco contro i 16 di Cantù. Ora va a realizzare George Gilmour, settimo punto per lui. 31-37, meno 6. C'è bisogno di queste accelerazioni di George Speedy Gonzalez Gilmour. Thornton, ora il pandemonio al Pala Salara, rimbalzo sull'errore di Thornton, di Gilmour ancora, Guarasci arriva come il rimorchio, quinto punto, il turbo della Cordivari ora, 33-37, pandemonio. Adams per Fajardo, rischia di perdere il pallone, poi Adams ancora da 8 metri, mamma mia. 33-40, tripla di Adams da distanza siderale. George Adams, Gilmour gli risponde. George Gilmour, tripla da posizione frontale, botta e risposta.
tra Adams e Gilmour. 10 punti per Georgie Gilmour. Perde palla ora Cantu, fallo del numero 4 Gilmour. Si arrabbia Gilmour, deve fare attenzione, Gilmour deve fare attenzione, c'è time out chiamato da Ciani. Ora Melillo si arrabbia tantissimo all'indirizzo di Gilmour. Melillo è entrato in campo a richiamare Gilmour che rischiava il tecnico ed ora richiama tutti in campo le squadre. Non c'è time out, era solo un cambio chiamato al tavolo. Due tiri liberi per Fajardo. A segno con il primo, 7° punto per Diego Fajardo. Due su 2, 8 punti per Fajardo. 36-42 a Truia. 3 minuti e mezzo al termine del secondo quarto e dunque all'intervallo di questa partita. Boni batte Adams sul primo passo, poi l'errore di Boni mentre Gilmour era solo, chiamava palla dall'altro lato. Terzo errore consecutivo dal campo di Mario Boni. Si è un po' arrabbiato nella circostanza Gilmour. Vedete un gesto di stizza anche nel riconsegnare il pallone a Boni. Tre minuti e 24, bisogna ripetere la rimessa perché gli arbitri non avevano dichiarato viva la palla, consegnandola dalle proprie mani a quelle di Boni. Ora la rimessa è stata eseguita, in possesso di palla Truia, la penetrazione, scarica in angolo per Lockhart, lunga la sua conclusione. Jan Lockhart non ci siamo proprio. Infrazione di passi di Thornton ora. 3 minuti e 09. Si alza Fogliera, si spazientisce un po' il pubblico ed ora Lockhart viene richiamato in panchina. Deve svegliarsi Lockhart, deve svegliarsi. È indubbio questo, deve svegliarsi Lockhart. 3 minuti al termine del secondo quarto. Gilmour accelera, scarica per Fogliera, in angolo per Boni, la tripla corta, il rimbalzo dello stesso Boni, va dentro, scarica per Gilmour, da 3 punti! George Gilmour. 39-42, tripla di Gilmour, 13 punti per lui. Fajardo, Anchisi, Thornton corta il suo tiro, il fallo è di Boni probabilmente, no, di Attruia. Quarto fallo per Attruia ed è il momento di Valerio Amoroso. Terzo fallo per Attruia. Dunque esce Attruia, terzo fallo per lui, entra Valerio Amoroso. Due tiri per Buzzi Thornton a 2 minuti e mezzo dal riposo. A segno con il primo, va in doppia cifra Thornton. Due su 2, 11 punti, 39-44, più 5 Cantu che difende. Gilmour per Fogliera, Amoroso cerca di uscire da un blocco, Boni, ma Adams commette fallo. Secondo fallo per George Adams, 2 tiri liberi per Boni. A segno con il primo Boni. 16 punti,
17 punti per Mario Boni, 41 Cordivali, 44 Cantù che è in attacco con Anchisi. Da questi ha Thornton, l'aiuto pronto di Guarasci, il tiro di Thornton, l'errore, poi Gilmour termina col pallone in mano, fa tutto il campo da solo, va a sbagliare da sotto, poi la rimessa della Cordivari. Time out ora richiesto da Franco Ciani, 41-44, si aggrappa ora a quello che ha di buono la Cordivari, alla difesa, in attacco continua ad alternare cose buone, si è fermato Boni, si è acceso Gilmour, Luca, però in questo momento forse il rientro della Cordivari è dettato dalla difesa. Sì, se poi pensi che Boni con la sua intelligenza cestistica ha tirato solo 2 volte, 1 su 2 da 3, ha comunque capitalizzato una caterva di tiri liberi, poi pensavo anche al fatto di come cambi anche il modo di vivere il basket. Pensa alla PAF che come extracomunitario ha Adrian Otri, modesto dopo tutto, pensa a quello che Roseto sta avendo dal suo extracomunitario Lockhart e forse anche spiegato il fatto che non è più così importante avere 2 extracomunitari da 40 minuti a partita, ovvero non tutte le squadre ce l'hanno, ogni anno che passa anche con l'inclusione di comunitari e Bosman B sta scendendo un po' il livello generale di questi extracomunitari. Roseto in attacco, come dici tu, ha giocato a sprazzi, ma Roseto è sempre una squadra che parte dalla difesa, quando interpreta correttamente la situazione difensiva può correre di più, può rubare palla, può fare contropiede, può giocare senza la pressione di errori in attacco e ovviamente è questa la strada che la Cordivari dovrebbe perseguire per portare a casa questa che è comunque una partita molto difficile. Difficilissima sicuramente la partita per la formazione di coach Melillo, ora in attacco con 3 lunghezze da recuperare. Boni difende bene su Boni Anchisi, scarica in angolo per il tentativo da 3 punti di Amoroso che sbaglia la tripla che avrebbe consentito l'aggancio, tiro che doveva prendere comunque il giovane Amoroso e ha fatto bene, ha personalità da vendere il ragazzo, si farà come cantava il maestro De Gregori in una canzone. Sta venendo su bene, ora l'errore in contropiede della Cordivari, il servizio schiacciato di Gilmour che intendeva raggiungere Amoroso viene anticipato dalla difesa di Cantù. 41-44, Anchisi, Fajardo, va in penetrazione Fajardo, poi subisce fallo da Guarasci. 2 tiri liberi per Diego Fajardo, primo fallo per Guarasci. 1 minuto e 5 secondi all'intervallo. 2 tiri liberi per Diego Fajardo. Per Fajardo fin qui 8 punti, 3 su 4 dal campo, 2 su 3 dalla linea. Va a segno con il primo. 9 punto per lui. E resta a quota 9 perché fa 1 su 2 Fajardo. 41-45. Ultimo minuto prima dell'intervallo con Roseto che ha 4 lunghezze da recuperare. C'è la zona proposta da Ciani ora. Boni, palleggio, arresto, tiro nel cuore dell'area pittorata, ha fatto tutto magnificamente. 19 punti per Boni, meno 2 Cordivari. Poi fallo di Foiera su Fajardo. Cordivari, numero 20, Foiera. Secondo fallo per Charlie Foiera. Altra opportunità per Fajardo dalla lunetta e torna in campo Antonello Riva, esce Buzzi Thornton nella formazione canturina. Due tiri liberi per Fajardo che continua ora a sbagliare a 3 su 6, il 50% dalla lunetta, viene rincuorato da Anchisi. Va a segno con il secondo, ha comunque migliorato, mi fa notare Luca, la sua
percentuale Fajardo, aveva 2 su 6 prima di questa gara, questa sera è a 4 su 7 fin qui. Fallo su Fogliera ora, fallo fischiato ad Antonello Riva. Terzo fallo per Riva, esce Adams, entra Thornton a 23 secondi dal riposo, 2 tiri liberi per Fogliera. Ora Lockhart è pronto a tornare in campo, si siede sul cubo dei cambi, Jan Lockhart. Primo punto per Charlie Fogliera. (44-46, 45-46) ed è da 2. (46 pari). 3 punti dunque di Fogliera, 46 pari, 46 pari, il tavolo non si è accorto della decisione degli arbitri. Dangay va a segno, 46-48, e poi l'errore a fil di sirena di Gilmore che sancisce la fine del primo tempo. Dunque aveva impattato la Cordivari grazie a quell'interferenza a canestro che non è riuscito a togliere il pallone dallo stesso di Fajardo. Dal 46 pari poi il canestro di Gay per il 46-48 con il quale la Cordivari va a riposo, diciamo Luca, nel riepilogare i tabellini, che è un risultato almeno limitatamente, ci auguriamo resti limitatamente nei primi 20 minuti di gioco, a sorpresa. Risultato sorpresa, questo è il riepilogo, Giorgio. Gilmore 13, 4 a Truia, 19 punti a Boni, 2 Lockhart, 5 Guarasci, 3 Fogliera. Per Cantù 2 punti Jovanovic, Anchisi 2, QL 6, 10 Fajardo, 4 Gay, 4 Riva, 9 Adams, 11 Thornton. Bene, giustamente fa notare anche lo speaker, l'autocanestro non viene dato a Fogliera ma viene assegnato al capitano, cioè a Mario Boni, che dunque ha 21 punti al termine dei primi 2 quarti di gioco. Non cambia comunque il parziale di metà gara, 46 Cordivari Roseto, 48 pallacanestro Cantù. Squadra in campo per il terzo quarto di gioco dopo l'intervallo. Le squadre sono andate a riposo con il vantaggio abbastanza sorprendente di Cantù per 48-46 sulla Cordivari Roseto. Vediamo i quintetti, la Cordivari si schiera con Gilmore, Attruia, Boni, Guarasci, Lockhart. Cantù schiera Anchisi, Adams, Thornton, Fajardo, Kuhl. Primo pallone giocato da Cantù che ha 2 lunghezze di vantaggio. Fajardo, da questi Anchisi. 9:43 al termine del secondo quarto, da 3 punti va a segno Buzzi. Thornton, 14 punti per lui. Ora finisce a terra Anchisi, è il suo il fallo. Terzo fallo per Matteo Anchisi. Miglior realizzatore dell'incontro fin qui Mario Boni con 21 punti. Ha avuto tanto da Boni la Cordivari, 21 punti in 19 minuti di utilizzo, ma ha avuto poco da tutti gli altri, a parte Gilmore che di punti ne ha messi in segno 13, poi inesistente Lockhart
da 3 punti ci prova ora Boni, l'errore, il rimbalzo è solo sfiorato ma non catturato da Guaraci. Palla in avanti per Cantù che ha 5 punti di vantaggio. La Cordivari non ha iniziato con il piede giusto questo terzo quarto di gioco e deve inseguire. Lo ha fatto per molto tempo, ora l'errore, uno dei pochi della partita di Adams, ma a rimbalzo Kuhl alla meglio su un Lockhart sconcertante. Passaggio dietro la schiena di Anchisi per Fajardo, difende come può Guaraci, Fajardo ha buone movenze, va al tiro, sbaglia, Lockhart ancora si addormenta. Mamma mia, mamma mia, mamma mia. Indifendibile Lockhart, stiamo rimpiangendo, signori, Abdul Shamsiddin, ed è tutto dire. Fajardo da 3 punti ci prova, è corta la conclusione di Anchisi, terzo pallone consecutivo in attacco. Controllato da Cantù. Fischiano gli arbitri. È bello degli arbitri che si arrabbiano pure perché i giocatori non li sentono in campo. Fiato alle trombe, signori. Ovviamente ci rivolgiamo ai simpatici signori in grigio durante il Loguzzo. Esce Atruia che commette il quarto fallo, torna in campo Guy Goodis. Si addormenta la difesa, proprio Goodis, e Adams va a realizzare l'11° punto. Brutta partenza della Cordivari che scivola a -7. Gilmore sbaglia da sotto, poi il rimbalzo è di Guaraci, ancora Gilmore, Boni, 2 palleggi, poi va al tiro appoggiando al vetro, va a segno ma non è buono il canestro. Il fallo è di Anchisi, quarto fallo per Matteo Anchisi. Entra Jovanovic ed esce lo stesso Anchisi che si del 5 con il coach Franco Ciani. Lo ricordiamo, quando era assistente di Bardini, Franco Ciani, persona squisita. Jovanovic recupera e va a realizzare parzialone di 7-0 in apertura favorevole a Cantù e scivola al massimo svantaggio della gara. La Cordivari gioca col cuore, dicono i tifosi, sottoscriviamo noi quello che i tifosi chiedono. Ora la tripla di Goodis dopo lo 0-7, 49-55, primi 3 punti per Guy Goodis. Cerca di rispondergli Thornton, sbaglia il fallo e della difesa della Cordivari, il numero 15 Guaraci. Secondo fallo. 7-19 al termine del terzo quarto di gioco. La Cordivari insegue. Adams difende bene Goodis su Adams, è costretto a lavorare per vie perimetrali. Ora Cantù con Jovanovic, si palleggia sul piede a mio parere. Ora il tiro sbagliato di Jovanovic, il fallo è di Lockhart. Terzo fallo, secondo fallo di Jan Lockhart, 2 tiri liberi per Jovanovic. Assegno con il primo, è un ottimo tiratore dalla lunetta Jovanovic, 3 su 3 per lui fin qui, quinto punto personale, 6 punti ora. Più 8 Cantù. Non si stanca mai il pubblico. Penetra e scarica Gilmore, brutta azione di George Gilmore. Ora time out già chiamato da Melillo all'indirizzo del GM Betti, che ha subito trasferito la richiesta al tavolo. Dunque alla prima sosta vedremo cosa avrà da dire Melillo ai suoi. C'è da immaginarsi che non sarà certo tenero ora sull'errore di Jovanovic, può distendersi in transizione, cosa che non ha mai fatto vedere questa sera la Cordivari. Goodis da 3 punti, corta la sua conclusione, al rimbalzo si lanciano Guaraci e Lockhart, fischiano un fallo gli arbitri al numero 10 Fajardo.
Dovrebbe essere il terzo fallo per Fajardo, rimessa in zona di attacco per la Cordivari, che ha 8 punti da recuperare, ora 6 con il canestro di Guarasci, 7° punto per lui. 51-57, torna a essere un pandemonio ora il Pala Salara. Thornton duetta con Fajardo, recupera palla Lockhart, alleluia, recupera palla Jan Lockhart, che si incarica della rimessa all'indirizzo di George Gilmore. Stupendo, e consentitemi davvero di sottolineare, stupendo l'apporto del pubblico. Sembra di essere in uno stadio inglese, non hanno mai smesso di cantare. L'assist di Gilmore per un Lockhart che non se ne vede, quasi perde palla. Gilmore da posizione frontale, sbaglia la tripla, il rimbalzo di Guarasci non controllato, poi fallo dello stesso Guarasci. Terzo fallo per Peter Guarasci, ed è il momento di Van Dorp, non utilizzato nei primi 2 quarti di partita. Ora il terzo fallo di Guarasci costringe il coach Melillo a richiamare in panchina il canadese. Dunque è il momento di Gerben Van Dorp, giocatore belga, bonus esaurito dalla Cordivari, manderà in lunetta al prossimo fallo il giocatore di Cantù. Questa non è una buona notizia. Fajardo penetra, scarica per Thornton, al tiro dal post alto Thornton dell'errore, il fallo dicono sia di Boni, che poi prende una botta da Guarasci. Fallo è di Boni, purtroppo è stato colpito da Lockhart Boni involontariamente, ha spinto Kuhl. Boni secondo gli arbitri, 2 tiri liberi per Kuhl. Si è spaccato il labbro Mario Boni, è costretto a mandarlo in panchina l'arbitro della gara. Dunque cambio anche per Cantù, esce Fajardo, entra Gay, rientra Atruia che ha 4 falli, esce Boni nella Cordivari Roseto. 2 tiri liberi per Kuhl. Noi vogliamo questa vittoria, urla il pubblico, ed ha tutte le ragioni di questo mondo. 6 punti per Kuhl senza errori, 2 su 2 dal campo, 2 su 2 dalla lunetta, e continua imperterrito. A martellare il tedescone. 2 su 2 ancora, 8 punti per lui senza errori. 51-59, sempre 8 lunghezze da recuperare per i giocatori in attacco. Lockhart è costretto a palleggiare per non esaurire i 5 secondi a disposizione. Atruia, l'assist è per Gerben Van Dorp, è un cross quello di Van Dorp da sotto, poi Kuhl recupera palla scivolando a terra, chiede l'infrazione di passi il pubblico. -8, Cordivari che soffre, soprattutto stenta a trovare il bandolo di una matassa che sembra terribilmente complicata questa sera. Thornton va al tiro da 2, lo sbaglia, rimbalzo di Van Dorp. Atruia e Gilmore quasi confessionano un altro pasticcio, poi c'è secondo me un fallo prima di Kuhl, prima che di Gay c'era fallo di Kuhl. Il fallo è di Dan Gay secondo gli arbitri, secondo fallo, 2 tiri liberi per Gilmore, 13 punti per Gilmore. Anche Cantù esaurisce il bonus. Assegno Gilmore dalla lunetta, deve dare di più anche Gilmore, è indubbio questo. 14 punti per lui. 1 su 2, poi palla persa da Kuhl. Esce Atruia, torna in campo Boni nella Cordivari, lo stesso Boni va a incaricarsi della rimessa all'indirizzo di Van Dorp, finta il tiro da 3, serve Boni, il fallo di Adams. Poi l'arbitro va a redarguire pesantemente Boni, che si era lamentato con Adams. Terzo fallo per Adams, 2 tiri liberi per Boni.
poi si spiegano Duranti e Boni. Super Mario va a segno con il 22esimo punto personale, 11 su 11 dalla lunetta, 12 su 12, 54 a 59. La Cordivari questa sera, ahimè, è Boni e poco altro. Adams, fallo di Guy Goodis, quarto fallo. Melillo si arrabbia tantissimo ora. 4 falli altrui a 4 falli Goodis, non una situazione florida. Non una situazione florida per il quintetto di Melillo. Adams in lunetta per 2 tiri liberi. Al segno con il primo, 12 punti per Adams, 54-60. (13 punti per Adams, 54-61). Ottima partita di George Adams, più 7 per la formazione che difende a 4 minuti dalla fine del terzo quarto. Lockhart, guardate, non guarda il canestro nemmeno, non è pericoloso dalle tacche dunque. Goodis scarica in angolo per Boni, corta la sua conclusione da 3, poi Lockhart lotta al rimbalzo, va al tiro da 3 punti, Goodis sbaglia anche lui, ancora la lotta al rimbalzo, premia Van Dorp e fallo ai danni di Van Dorp, fischiato a Gay. 2 tiri liberi per Gerben Van Dorp. Sbaglia Van Dorp dalla lunetta, il primo personale. Si è un po' perso dopo un ottimo precampionato Gerben Van Dorp. È un ragazzo giovane, comunque 23 anni. È la prima esperienza difficile. È vero che ha giocato nella 1 francese nella passata stagione a Besançon, ma la 1 italiana è un'altra cosa. 6 punti da recuperare per la Cordivari, che deve difendere duro, non può difendere di fatto perché gli arbitri fischiano tutto, anche i respiri. Fallo di Lockhart. Anche Boni, che è capitano, va a dire agli arbitri: lasciateci difendere Luca. Di fatto la Cordivari non può difendere. Ovvio che gli arbitri hanno 0 colpe in questa brutta Cordivari di questa sera, che ha grandi difficoltà a trovare prima che Cantù se stessa. Sì, che dire, un terzo quarto abbastanza sconcertante. Ha iniziato, diciamo, la gara Roseto male, la sta portando avanti in maniera, ripeto, non lusinghiera. So per certo che tutti i componenti della squadra non vorrebbero giocare così di fronte a questo Palasport gremito, ma dall'altra parte c'è una Cantù che se la sta giocando alla grande. Ottima secondo me la lettura di gara di coach Franco Ciani, che ha alternato bene i suoi piccoli, ha messo in difficoltà con 2 lunghi tutto sommato non entusiasmanti a livello mondiale come Kuhl e Fajardo, i lunghi di Roseto, che invece, salvo forse il solo Guarasci, Lockhart, come tu facevi notare, abbastanza trasparente sia nelle situazioni di attacco che, ai noi, anche in quelle di difesa dove si era disimpegnato a Bologna, almeno in maniera sufficiente. Van Dorp pochi minuti, ma comunque non di grande impatto. Il Fogliera ci ha provato, ma anche lui non moltissimi minuti, e comunque ha fatto il suo. Tutto sommato la fredda somma delle contrapposizioni lunghi piccoli vedono sempre vincere Cantù finora, forse salvo l'apporto di Boni, che è davvero stato un apporto super. Adesso però Super Mario è costretto a forzare perché ovviamente Roseto non trova altri sbocchi e lui sente la pressione addosso, immagino. Intanto Adams fa 2 su 2 e poi va in panchina. 15 punti, un signor giocatore questo Adams, riporta a più 8 Cantù. Entra Antonello Riva, meno 8 sempre per la Cordivari dunque, che stenta davvero a battere la difesa di Cantù. Guardate quanta fatica. Gilmore, Van Dorp a segno dall'angolo
terzo punto per Van Dorp, 57-63, e poi sfondamento di Jovanovic. Terzo fallo per Srejan Jovanovic. 3 minuti e 6 secondi, 6 lunghezze da recuperare per una Cordivari che non ha brillato mai in questa circostanza, ma quello che dice il pubblico noi lo sottoscriviamo: vincere questa partita è quello che alla fine conta e fa dimenticare anche quello che non è stato consegnato allo spettacolo. Vediamo sull'errore di Gilmore, il fallo è fischiato a Antonello Riva e poi termina, crolla a terra letteralmente un giocatore, probabilmente Kuhl. Quarto fallo di Riva. Quarto fallo di Antonello Riva, un giocatore di Cantù è a terra, credo di poter dire che è Alexander Kuhl, crollato, fulminato a terra, si teneva il volto ma lo vediamo uscire dal campo con le proprie gambe e ovviamente questo è un sospiro di sollievo per tutti noi, rappresenta un sospiro di sollievo per tutti noi e per gli sportivi del Palasalara. Ora ricorre alle cure dei propri sanitari Kuhl, che lascia il campo a Fajardo. 2 tiri liberi per Guaraci a 2,53. Sbaglia il primo Guaraci. Sette punti per lui. 8 punti, 4 su 6 dalla lunetta. Meno 5, 58-63. 2 minuti e 45. Riva gli ruba palla Gudis, quinto fallo. Non si può difendere, non si può difendere. Non si può difendere. Da una parte e dall'altra fischiano come vaporiere. Durante il Loguzzo non si può difendere. Guide rosse per gli attaccanti da una parte e dall'altra. Quinto fallo di Gudis. Riva dalla lunetta, segno con il primo e il quinto punto per Antonello Riva. Corto il secondo, rimbalzo di Van Dorp. 58-64. Meno 6, 2 minuti e mezzo al termine del terzo quarto di gioco. Amoroso ha preso il posto di Gudis, chiede palla a Boni, non riceve. Fallo di Thornton e anche Thornton si lamenta del fischio degli arbitri. 2 tiri liberi per Boni, terzo fallo per Buzzi Thornton e 2 tiri liberi per Boni. Assegno Super Mario. 24 punti, 25 punti, 60-64, 14 su 14 dalla lunetta. Thornton sbaglia ma conquista il rimbalzo, scarica per Gay. Antonello Riva, Jovanovic, 2 minuti 7 secondi. Riva da 3 ci prova e trova la tripla. Ottavo punto per Antonello Riva, 60-67. Van Dorp da 3 cerca di rispondere a Riva, non va, poi recupera palla Boni, alza la parabola e va a segno sempre lui e segna sempre lui. Boni 27. Boni 27, niente altro, poco altro. Palla recuperata ancora da Boni, grande killer instinct
agonista puro, Mario Boni, guardatelo, mamma mia ragazzi, 37 anni a averne di giocatori così. Amoroso, Mario Boni che gioca da pivot basso, il passaggio di Amoroso non è dei migliori, Boni perde palla, la recupera Antonello Riva, meno 5 Cordivari, bruciata una buona occasione di tabella, Riva da 3, sbaglia e poi Guarasci in transizione da in doppia cifra, time out per Ciani, Luca. Finalmente una transizione, credo a memoria la seconda della partita, ma soprattutto la Cordivari e Boni, questo pubblico e nulla altro questa sera, forse un po' di Guarasci, un po' di Gilmour. Sì, è brutto sottolineare questo, ma è la tragica realtà, almeno per questa sera, e per quanto l'aggettivo tragico possa essere messo a fianco di una gara di pallacanestro che, come gli sportivi di Roseto e Cantù possono vedere, soprattutto grande festa e grande voglia di godersi questo splendido sport. Ha dato la zampata Antonello Riva con una bomba pesante, ma Roseto non riesce a mordere Cantù, non riesce a riportarsi con il muso, non dico davanti, ma almeno a contatto di occhio, perché insegue da quando praticamente è partita la gara, e praticamente con cervello, con cuore, con razionalità. Nessuna delle alchimie di coach Melillo è servita a mettere la freccia. C'è tutto un ultimo quarto da giocare, ma è certo che sarà un quarto ad alta tensione. Non me ne voglia nessuno, ma per i miei ricordi di Roseto Basket ci vorrebbe qualche minuto di bagarre. Squadre nuovamente in campo e gioco che riprende, 59 secondi per chiudere questo terzo quarto, e a più 3 Cantù e palla in mano, e c'è pandemonio al Pala Salara. Jovanovic, Boni difende come un leone su Buzzi Thornton, Antonello Riva, palleggio laterale, servizio per Gay, prende il tiro dalla media Gay, lo sbaglia, rimbalzone di Van Dorp che sta dando qualcosa di più consistente rispetto a Lockhart. Fallo di Jovanovic, 2 tiri liberi per Gilmour. Da pelle d'oca quanto sta facendo il pubblico per spingere alla vittoria una squadra che questa sera fa davvero difficoltà a farsi riconoscere. 2 su 2, 16 punti per Gilmour e meno 1, 6-6-6-7. Vediamo come si sistema la Cordivari, sempre uomo, una uomo però un po' adeguata, vedete, credo che sia matchup, Thornton, Fajardo da 3 punti, legnata, mattonata la sua, fallo di Guarasci. Poi mi chiedo, Giorgio, se un arbitro possa andare a prendere per il colletto un giocatore come Guarasci che si stava lamentando, ma si era proprio defilato dall'azione di gioco. Arbitri protagonisti, no grazie. Sono pienamente d'accordo, a volte mi mordo, tu sai quanta fatica faccio a mordermi la lingua e le labbra per non esprimere giudizi, ma credetemi signore, lo dico anche a beneficio di quanti ascoltano questa nostra cronaca da Cantù, sempre nello spirito di grande sportività. Arbitri che non mi sono piaciuti nemmeno per i fischi assegnati contro Cantù, lo dico. 1 su 2 di Gay, rimbalzo di Gilmour, 66-68, Lockhart, e termina qui il terzo quarto di gioco. Lockhart per la parità, alleluia, Jan Lockhart è vivo. Luca, il riepilogo di questo terzo quarto. Terzo quarto con Gilmour 16 punti, Goods 3, Van Dorp 3,
a Truia 4, 27 a Mario Boni, Lockhart 4, Guarasci 10, Fogliera 1, 6 punti per Cantù Jovanovic, 2 Anchisi, 8 Kuel, 10 Fajardo che non ha segnato in questo terzo quarto, 5 punti Danghei, 8 Antonello Riva, 12 Adams e Thornton ne ha 16. Adams che ha un intero quarto per rientrare e dire la sua, questo ovviamente per i canturini. Bene, ci aspetta un ultimo quarto di gioco davvero che metterà a dura prova le coronarie di tutti i presenti, i tanti presenti al Pala Salara. 68 pari per il rotto della cuffia con un canestro a fil di sirena di Jan Lockhart. Con un Super Mario protagonista, 27 punti per lui e 14 su 14 dalla lunetta. Ci si tuffa ora nell'ultimo quarto di partita ripartendo da 0-0 come se iniziasse ora con la coppia di lunghi Van Dorp-Lockhart, e speriamo che il Lockhart di quest'ultimo quarto possa essere quello reattivo dell'ultima azione della partita. Ultimi 10 minuti di partita da bere tutto ad un sorso. 68-68 qui al Pala Salara, palla 2 tra Fajardo e Van Dorp. È conquistata da Van Dorp, ma la palla finisce nelle mani di Buzzi Thornton, da questi a Srejan Jovanovic, con Adams che, come diceva Luca Magitti, è tornato in campo al posto di Antonello Riva. Ecco, cerca di liberarsi dal blocco di Atruia che ha 4 falli, dunque potrà difendere non con l'intensità abituale. Kuel dal post alto, anche per lui un brutto tiro. E poi c'è il fallo in attacco fischiato a Gilmore. Terzo fallo per George Gilmore, che poi viene trattenuto dal protestare dal compagno di squadra Jan Lockhart. Non ci sta George Gilmore. 68-68, nulla di fatto, un errore per parte, ha sbagliato al tiro Cantù, ha sbagliato andando a commettere fallo la Cordivari. In attacco Kuel si libera bene, evita i tentacoli di Van Dorp e va a realizzare il 10° punto personale Alexander Kuel. Sicuramente la migliore partita della stagione per Kuel. A Truia, Boni sul quale difende Adams, si arresta, va al tiro, Super Mario Boni, 29 punti, chapeau a Mario Boni, 29 punti, Marione. Thornton, palleggio, arresto, scarico per Kuel, da questi a Jovanovic, dentro per Fajardo sul quale difende Lockhart, va a forzare Fajardo, la stoppata di Van Dorp, 2 secondi per andare al tiro, buona azione di Van Dorp, concentrati duri, fa segno Boni ai compagni di squadra. Guarasci si sostituisce all'assistente allenatore per gridare le sue indicazioni ai compagni di squadra. Ammirevole anche l'apporto fuori dal campo di Peter Guarasci. Thornton va al tiro da 3, Fajardo di tabella, sbaglia, il rimbalzo di Boni, sono scaduti 24 secondi. Rimessa a Cordivari 70-78 e 25. Scommetto che finirà la nostra voce in quest'ultimo quarto di gioco, ma tant'è, l'importante che torni poi per i prossimi impegni della Cordivari in tempo utile. George Gilmore per Mario Boni da 3 punti, Mario lunga la sua conclusione, rimbalzo di Kuel. Fallo fischiato al numero 8 Van Dorp su Fajardo. Secondo fallo di squadra per la Cordivari in quest'ultimo quarto di gioco, primo fallo per Gerben Van Dorp, classe 77 belga. Ora va al tiro da 3 punti, ma è corta la conclusione di
Anchisi e poi Thornton realizza, anzi di Jovanovic. 16 punti per Buzzi Thornton che riporta avanti 70-72 Cantù. Nuova interruzione degli arbitri. C'è Gilmore a fianco alla panchina, ha preso un colpo al volto, dunque deve essere sostituito. Entra Stoikov al posto di Gilmore. Rimessa in zona di attacco per la Cordivari, si incarica della rimessa Stefano Attruia, +2 per la formazione ospite. Lockhart ancora Attruia in possesso di palla. Boni esce da un blocco in continuità, va in palleggio fino in fondo, l'assist per Stoikov. 2 punti che pesano, quelli del bulgaro Todor Stoikov, 72-72. L'assist al solito è di Super Mario, canta, porta la croce ed è uno spettacolo nello spettacolo. Palla quasi persa da Cantù, poi Thornton da 3 punti, ci prova di tabella, sbaglia, fallo di Stoikov su Adams. Fallo numero 11, Stoikov. Torna Anchisi in campo per e purtroppo perde sangue abbondantemente Gilmore, che viene accompagnato nello spogliatoio con l'applauso del pubblico del Palasalara dal dottor Ruggero Corradetti. Speriamo possa essere in campo per gli ultimi minuti, ma perde sangue abbondantemente dal volto Gilmore. Entra Anchisi, intanto è entrato già Anchisi al posto di Jovanovic nella pallacanestro Cantù. Parità a 7 minuti e 20 dal termine della gara. Anchisi in possesso di palla, su Anchisi difende Stoikov, che capirà poco l'italiano ma capirà l'intensità e l'importanza del momento. La stoppata, poi il canestro fortunato di Fajardo per il 12° punto dello spagnolo. 7-2-7-4. Cantù non muore mai, onore al merito della squadra brianzola. Van Dorp a pareggiare, 74 pari, 5° punto per Van Dorp. Passi di Kuel, passi di Alexander Kuel, rimessa e palla recuperata dunque dalla Cordivari Roseto. Ricordiamolo, ha perso Gudis per falli, che è in ginocchio addirittura in panchina, dalla panchina assiste alla gara, e ha perso Gilmore per infortunio in quest'ultimo quarto di partita. Boni, fallo di Adams. Guardate come si carica Boni, andando a parlare a ogni fallo dell'avversario, irritando l'avversario ovviamente. Intanto Gilmore già rimesso a nuovo dal dottor Corradetti. Attruia, vediamo se potrà tornare sul parquet. Gilmore, Attruia raddoppiato da Kuel, va fino in fondo, poi sbaglia e poi l'ultimo tocco è di Cantù. Palla ancora buona per Van Dorp, che sbaglia da sotto. Mamma mia, emozioni a non finire. 74 pari, 5,50 al termine di una gara palpitante. Adams da 3 punti, sbaglia, fallo in attacco di Fajardo. Dovrebbe essere il quinto, forse il quarto fallo di Fajardo. Torna Gilmore, quarto fallo per Fajardo. Ed esce Stoikov, applausi anche per Stoikov che ha fatto il suo. Gilmore in possesso di palla, Boni, vediamo se andrà a cercare il quinto fallo o di Fajardo o di Adams. Serve in angolo Van Dorp, il tiro di Van Dorp è corto. 2 errori di seguito di Van Dorp, che ha 1 su 5 al tiro e 1 su 2 dalla lunetta. È pronto Guarasci a tornare in campo, rileverà Gerben Van Dorp con ogni probabilità.
Thornton, canestro buono di Thornton e fallo della difesa della Cordivari. Fallo di Lockhart, torna in campo Guarasci, quarto fallo di Lockhart, esce Van Dorp. 18 punti per Buzzi Thornton. Sbaglia il tiro libero aggiuntivo Thornton. 74-76, due lunghezze da recuperare per la Cordivari. Gilmore, c'è un fallo lungo 10 secondi almeno di Anchisi, quinto fallo di Anchisi. Termina la gara con 2 punti. Rientra Jovanovic. E il terzo fallo di squadra in quest'ultimo quarto di gioco per Cantù. Ha già esaurito il bonus alla Cordivari, che però in possesso di palle ha 2 punti da recuperare. 5 minuti alla fine, da 3 punti! Da 3 punti George Gilmore per il sorpasso, 77-76. Che partita! Che partita! Ora Boni vuole un fallo che per gli arbitri non c'è. Thornton sbaglia, alla fine la palla carambola a terra, la recupera Thornton, raddoppiato, fallo fischiato alla difesa della Cordivari. Mamma mia Melillo, imbufalito. Quarto fallo di Gilmore, imbufalito Melillo. 2 tiri liberi per Buzzi Thornton. Mamma mia Melillo. Quattro minuti e 31 secondi, imbufalito Phil Melillo per quest'ultimo fischio degli arbitri. Thornton in lunetta per 2 tiri liberi. +1 Cordivari. Bisogna asciugare il parquet nell'ultima concitata azione, un po' tutti sono finiti a terra e dunque ci sono chiazze di sudore qua e là. E Melillo sembra che abbia giocato. 3 tiri liberi per Thornton addirittura. Mamma mia, aveva il pallone basso Thornton, Al segno con il primo. 19 punti per Thornton. Sbaglia il secondo. (77 pari). Uno su 3, rimbalzone di Lockhart. 19 punti per Thornton, che ha fallito una ghiotta occasione. Fallo di Kuhl. Bravo Gilmore nel cercare questo fallo. Time out Cordivari Roseto, quarto fallo di Kuhl. Partita che verrà decisa dai nervi, Luca, ci auguriamo, ma lo dico anche a beneficio degli amici che ci seguono da Cantù, da una parte e dall'altra, perché a me questo arbitraggio non è piaciuto. Ci auguriamo che non debbano decidere alla fine anche la partita dopo aver fischiato credo 50-60 volte. Beh, poco ma sicuro che questa partita si concluderà dalla lunetta, perché entrambe le squadre hanno esaurito il bonus, mancano 4 minuti e rotti, il punteggio dice 77 pari. È indubbio, Giorgio, che adesso chi ha praticamente il miglior stato di concentrazione, chi ha la mano più ferma, chi ha il polso più morbido porta a casa la vittoria. È una partita forse brutta per quello che si è visto sul campo, ma è certo che è bellissimo sapere che a 4 minuti e mezzo dalla fine si parte da 0-0. È ovvio che cambia lo stato mentale, cambiano le complicazioni di ciascuna panchina, cambiano
gli stati di forma di ciascun giocatore. Boni ha dimostrato di essere il faro in questa serata abbastanza spenta della Cordivai Roseto, dall'altra parte forse più giocatori messi insieme hanno fatto la figura di un gruppo più che dignitoso per Cantù. Si riparte, come diceva giustamente Luca, per questi ultimi 4 minuti e 20 di partita da 0-0, meglio da 77-77, ma tante punto e a capo per 4 minuti e 21 secondi da bere d'un fiato, e occhio alle coronarie. L'assist di Gilmour per Lockhart, e per Lockhart il 6° punto personale. 6 punti per Lockhart per il 79-77. Passi in partenza di Fajardo. Grande cornice di pubblico, siamo senza parole noi, in tal senso sicuramente meno sorprendenti e più banali di un pubblico meraviglioso, meraviglioso, signore e signori. Gilmour in possesso di palla, finta il tiro da 3, serve Boni, sul quale difende Adams che ha 4 falli. Bisogna andare al tiro, 4 secondi, il fallo è di Fajardo, 5° fallo. A meno 3,41 va in panchina anche Fajardo. 12 punti per lui, 2 tiri liberi per Boni a 3,41. Ancora a segno Super Mario, 30 punti. ...31 punti. Espulso. Fajardo espulso. Fajardo espulso. Espulso Diego Fajardo, senza parole il povero Ciani. Povero coach Franco Ciani, perché adesso è facile, noi siamo di Roseto ma siamo sportivi prima di tutto, ma è facile dire quanto è brutto che una partita prenda questa piega con questo intervento assolutamente esterno di Diego Fajardo, che era uscito per 5 falli e che ha pensato molto male di rompere la panchina rispetto a una gara punto a punto. E Boni continua a imperversare come un martello dalla lunetta. Un martello. Mario Boni, 2 su 2. Dica 33 dottor Boni, 83-77. Follia di Fajardo. ...83-77. Gilmour da 3 per chiudere, 22 punti. George Gilmour, colpo del KO, fallo di Boni. 3-17, 86-77, il minuto che cambiò il corso della partita. Minuto numero 7 del quarto di gioco. Il minuto, Luca, se fosse un film, il minuto che cambiò la storia del mondo limitatamente a questa partita. Beh, pure un ottimo spot per tutti quelli che non seguono la pallacanestro. Venite a vedere questo sport, vi fa bene alla circolazione, perché gli impulsi che vengono in 40 minuti di spettacolo ad altissima tensione sono senz'altro positivi, sono scariche di adrenalina positive. Davvero male Fajardo per gli amici di Cantù, questo sia detto, davvero rimanendo un passo dietro la presa di parti, la faziosità. Davvero brutta la scelta della sua testa, che evidentemente era un attimo in cortocircuito dopo il 5° fallo, e invece davvero buona la rabbia, Boni per primo fra tutti, la rabbia rosetana di averci creduto anche quando si è andati al meno 8, anche quando si è andati progressivamente giù dal piccolo baratro, dalla quale comunque Roseto è venuta fuori. Adesso è 8-6-7-7. Ma che bel palazzetto, signori, che bel palazzetto quest'anno a Roseto degli Abruzzi, che bel pubblico, tutti, anche la tribuna, anche i posti VIP, passateci il termine, partecipano a questa grande festa che deve essere il basket. 86-77, Thornton in lunetta, 19 punti per lui.
Continua a sbagliare dalla lunetta Thornton. Si resta su 86-77. Zero su 2 di Thornton, si resta sull'86-77. Gilmore vuole andare fino in fondo, il fallo in attacco è di Guaraci, quinto fallo di Guaraci, non protesta e non deve protestare Peter. 10 punti per Guaraci che finisce in panchina, rientra Fogliera. Partita che non è finita, signori, partita che non è finita, 3 minuti ancora di intensità al 100% qui al Palasalara. Jovanovic, Thornton va al tiro da 3 punti e da 3 punti ha miglior mano che dalla lunetta, 22 punti per lui, 86-80. Atruia per Boni, l'1 contro 1 di Mario Boni, fa saltare poi Gay, sbaglia, poi lotta a rimbalzo Lockhart ma non riesce a indirizzare dentro il canestro il suo tapin, non ha fortuna nella circostanza. 2-19, termina a terra per il fallo in attacco di Adams, il quinto fallo di Adams su Gilmore. 15 punti per Adams, 0 nell'ultimo quarto. Torna in campo Antonello Riva, che è evidente non sia al 100% e ce ne dispiace, perché è un giocatore che merita tutto il nostro rispetto e la nostra ammirazione. Antonello Riva, un monumento del basket, una leggenda del basket, il più grande realizzatore di sempre. Fogliera per schiacciare il terzo punto personale, 88-80, e a un punto da quota 1000 Fogliera. Thornton ancora da 3 ci prova e va ancora a segno, 88-83, non si arrende Cantù, non si arrende Buzzi Thornton, 25 punti, non fa canestro dalla lunetta ma da 3 punti è formidabile. Terza bomba su 6 tentativi per lui. Boni, l'assist per Fogliera, l'ultimo tocco è di un giocatore di Cantù, di Jovanovic per l'esattezza. Time out per la Cordivari Roseto, 1 minuto e 29, 88-83. Credo, Luca, che questa gara non ci darà un attimo di respiro fino al suono della sirena. Sì, per i facili entusiasmi della parte rosetana ci penso Buzzi Thornton, che ne ha messe 2 di bombe davvero molto importanti. Ha fatto, se non vado errato, 1 su 5 dalla lunetta, assaggiando personalmente la pressione che questo palazzetto può dare, ma poi con Boni che lo asfissiava ha messo 2 bombe davvero importanti. Cantù non muore mai, più 5 Roseto, 1,29 in apnea per questo minuto e mezzo. Davvero in apnea, ti correggo limitatamente tiri liberi di Thornton, 1 su 6 a cavallo tra il quinto e il settimo minuto del quarto tempo, dunque errori importantissimi quelli di Thornton, ma ha rimediato con 2 triple, la prima forse un tantino libero, ma la seconda possiamo dire sicuramente con Boni che aveva le mani davanti ai suoi occhi. Usa tutto il minuto a disposizione Phil Melillo ed ora Loguzzo sollecita il GM Betti a richiamare in campo la squadra, prontamente lo fa. Il buon Betti e dunque torna in campo la Cordivari, rimessa in zona di attacco, 6 secondi per chiudere l'azione, 1,29 per chiudere la partita. Deve rimettere il pallone a Truia, ce la fa all'indirizzo di Lockhart, da questi a Fogliera, e quindi Gilmore bisogna andare al tiro, lo fa da metà campo praticamente Gilmore, poi termina il tempo utile per chiudere l'azione, dunque non c'è rimbalzo come vi abbiamo spiegato praticamente in ogni telecronaca. 88-83, ancora avanti Cantù. Antonello Riva, 1 minuto e 14 per finire una partita che sembra infinita.
Pallone per Kuhl che probabilmente non si accorge di essere solo, ma tant'è, fa canestro lo stesso, 12 punti per lui 88-85. 88-85. Solo più 3 per la Cordivari, Boni per Attruia, 50 secondi al termine, 10 per chiudere l'azione. Attruia, l'assist è per Foiera. Non c'è fallo, c'è rimessa in zona di attacco per Gay che strappa via il pallone da Foiera. Foiera è a un punto da quota 1000 in carriera. E allora finisce a terra per il fallo di Kuhl. Minuto a disposizione ora richiesto da Franco Ciani. Time out. Quinto fallo anche per Alexander Kuhl, 12 punti per lui, va in panchina a 43 secondi dal termine. Foiera al rientro sul parquet avrà a disposizione 2 tiri liberi per centrare un traguardo importante, ma quel che più conta è per avvicinare la Cordivari Roseto a questa vittoria sofferta, importante, fortemente desiderata dal pubblico e anche dai giocatori, quantunque la serata non sia stata di quelle da ricordare per quanto riguarda la prestazione della squadra. Dicevamo è a quota 999 punti in carriera. Charlie Foiera sembra uno spot da supermercato, 999 lire, ma non lo è. Ha 2 tiri liberi a disposizione al rientro dopo questo time out chiamato da Franco Ciani, dunque per tagliare un traguardo storico nella sua ancora giovane carriera in Serie A1. Charlie Foiera, basta 1 su 2 per arrivare a quota 1000, deve fare 2 su 2 per mettere a distanza di sicurezza, quantunque si possano chiamare 5 punti in una distanza di sicurezza per la Cordivari. Un'avversaria indomita quale la pallacanestro Cantù, alla quale davvero va tributato un grandissimo applauso per la storia, ma per quanto ha fatto vedere in questa gara qui a Roseto. Complimenti a Franco Ciani e alla pallacanestro Cantù. Foiera in lunetta. Sbaglia il primo Foiera. 88-85. Strillato questo era pallone, si è fino a qua. 0 su 2 di Foiera. Mamma mia. 0 su 2 di Foiera. Più 3 Cordivari, 37 secondi, mamma mia. Thornton evita la stoppata, va a segno. Buzzi, Thornton 88-87. Mamma mia. 27 punti, il fallo. È fischiato al numero 16 Patrizio Riva, primo fallo per lui. 2 tiri liberi per Attruia che sbaglia il primo. Uno su 2, 89-87, 5 punti per Attruia. (19 secondi). Thornton, Gay, Patrizio Riva, Antonello Riva. Arresto, tiro da 2 di Riva, sbagliato. Palla recuperata da Patrizio Riva, sbagliato. Palla recuperata da Thornton, tempo supplementare. Tempo supplementare, quasi sicuramente. Incredibile, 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 incredibile. Fallo del numero 16 Patrizio Riva su Gilmore a 2 secondi dal termine. Mamma mia. Fallo di Patrizio Riva su Gilmore.
a segno Gilmour. Secondo tiro libero a disposizione, 2 su 2, 24 punti, 91-89, e poi mamma mia, e poi dalla propria metà campo Cantù quasi fa il miracolo, incredibile. 91 Cordivari Roseto, 89 pallacanestro Cantù. Signori, questa è la Serie A1. Soffrire fino alla fine contro una signora squadra che aveva 0 punti, che era stata a torto descritta come una squadra sulla carta facile. Altro che facile, altro che facile questa pallacanestro Cantù, altro che facile Luca, perché è stata una gara che ha regalato tutto quanto il basket possa regalare in una sola partita. Davvero non ho parole. Almeno credo che tutti i tifosi rosetani sul tiro di Boots Thornton, che ha fatto la barba al ferro, abbiano davvero perso qualche goccia della loro proverbiale fede, hanno davvero tremato. Questa è una gara che la dice tutta sul livello di quest'anno della 1. Cominciamo a fare l'abitudine che 2 extracomunitari non contano, che comunque ogni squadra darà tutto, che il livello è talmente alto da poter anche rinunciare a giocatori di spessore. Io, Giorgio, se sei d'accordo, procedo al riepilogo. Gilmour 24, Goods 3, Van Dorpe 5, Atruja 5, Stoikov 2, Mario Boni 33, Lockhart 6, Guarasci 10, Fogliera 3, per Cantù Jovanovic 6, Anchisi 2, Kuel 12, Fajardo 12, Gay 5, Riva 8, Adams 15, Thornton 29. Bene, noi abbiamo solo la forza di riepilogare il risultato finale, è stata davvero una fatica incredibile, complimenti davvero a Cantù che ha una squadra di lottatori, complimenti a Franco Ciani per quanto è riuscito a far vedere questa sera qui al Palazzetto dello Sport di Via Salara. Grande Cantù, una Cordivari in ombra per 3/4 di gara, è riuscita quantomeno a salvare il risultato vincendo per 91-89, ma la passata davvero di tutti i colori prima di conquistare il secondo successo nelle prime 3 partite di campionato. Sale a quota 4 la Cordivari, e che alla vigilia di una doppia trasferta a Verona e Trieste non è male, ha fatto il proprio dovere battendo in casa, e doveva farlo prima Milano e poi Cantù, perdendo con onore sul campo della Fortitudo. Ora 2 trasferte ma con 4 punti in classifica in 3 partite, e soprattutto sperando che nel proseguo della stagione Lockhart darà di più e via via tutti gli altri, si può sperare sicuramente in qualcosa di buono per il futuro. Ha vinto la Cordivari Roseto, noi ribadiamo il risultato finale: 91 Cordivari Roseto, 89 pallacanestro Cantù. Miglior realizzatore della gara come al solito Super Mario Boni, 33 punti, credo di poter dire più che mai capocannoniere del campionato, autore di un eloquente 16 su 16 dalla lunetta. È tutto da Giorgio Pamponi, agli amici di Digital, ma anche a quanti hanno seguito questa telecronaca dagli schermi della Lombardia, di Cantù in particolare, della Lombardia in generale. Il più cordiale a risentirci con le telecronache del basket di Serie A1.